Nicolas. Tu fais avec ta présentation ou je fais avec la mienne? Ça doit marcher. On va voir tout de Se suite. funziona la sua, facciamo con la sua, altrimenti... Est-ce que tu l'as? Sì, perfetto. Ok. Bonjour à tous, buongiorno tutti. Scusami, parlerò esclusivamente in francese. Merci Andrea de traduire lorsque nécessaire. Tu me coupes quand il le faut. Et merci de m'accueillir parmi vous. Grazie per avermi invitato. Je représente donc Biotech, un bureau d'études spécialisé dans la gestion, l'aménagement, la restauration physique et écologique des milieux aquatiques, les cours d'eau, les zones humides. Ce bureau Nicola rappresenta lo studio Biotech che si occupa prevalentemente di progettazione e di riqualificazione dei corsi d'acqua. Ce bureau a une trentaine d'années d'existence. Il a été créé par Bernard Lachat, avec qui j'ai travaillé pendant 25 ans. Et maintenant que Bernard est à la retraite, je dirige ou co-dirige à sa place. Biotech ha 30 anni, è stato fondato da Bernard Lachat, che è stato nominato già più volte nelle presentazioni precedenti, e ora che Bernard Lachat è in pensione, Nicolas è co-direttore di Biotech. Aujourd'hui, notre activité, c'est à 90% des missions de conception et de maîtrise d'œuvre d'opérations de restauration physique et écologique. Aujourd'hui, je viens vers vous pour parler de l'usage des techniques végétales et des modalités de végétalisation dans ces projets. Mais c'est vrai qu'en France, on a redécouvert les techniques végétales dans les années 90, mais petit à petit, et notamment avec la DCE et les années 2000, les projets ont évolué. Dice che Biotech fin dall'inizio si è occupato di ingegneria naturalistica, ma c'è stata un'evoluzione nel tempo, in particolare in Francia, nelle tipologie di attività che svolgono a livello di progettazione e gestione degli interventi. Oggi, soprattutto dopo l'introduzione della direttiva quadro acque, il faut imaginer que on a aussi eu, une ambition, c'était de rester un bureau à taille humaine et regroupant des compétences différentes, multidisciplinaires, et une ambition d'essayer de recopier les modèles naturels. Ça veut dire que notre travail, c'est à la fois des investigations de terrain, la réalisation de plans bien précis et du suivi de chantier. Allora, le tappe principali, finisco il ragionamento di prima, cioè che nel tempo si sono specializzati sempre di più, la richiesta e i finanziamenti sono concentrati sempre di più su interventi non di stabilizzazione ma di ripristino della continuità. Biotech, che è una società di consulenza che fonda la sua attività su tre principali tappe: lo studio dei modelli naturali a cui si ispira il più possibile, e la concezione dell'idea di riqualificazione e la direzione dei lavori durante l'intervento. En fait, il faut imaginer que aujourd'hui, les projets qui se développent en France, peut-être contrairement en Italie, ils sont réalisés, conçus avant tout par des bureaux d'études privés. In Francia, contrariamente a quello che succede in Italia sui corsi d'acqua, la maggior parte dei progetti oggi sono concepiti proprio da studi professionali, mentre da noi è più comune che siano enti pubblici che progettano interventi di riqualificazione. Et les dimensions de projet ont aussi évolué avec le temps. Il y a 30 ans, c'était des interventions localisées sur des cours d'eau
de faible intensité. Aujourd'hui, c'est des projets de plus grande envergure sur des tronçons de linéaires beaucoup plus importants et aussi en se confrontant à des dynamiques torrentielles, des conditions beaucoup plus agressive. Mentre 30 anni fa il tipico progetto con cui si confrontavano era molto, a scala molto, molto locale e su corsi d'acqua per lo più a bassa energia, nel tempo ci sono stati sempre più progetti a scala più ampia, quindi su lunghezze di corso d'acqua più lunghe e anche in tipologie di corsi d'acqua diversi, con più energia e quindi con dinamiche più torrentizie et quindi les sfide tecniche sono cambiate. Ce que l'on a enfin compris avec le temps, c'était que plus on fait simple, plus les aménagements fonctionnent et que plus on dispose de liberté, d'un espace de fonctionnalité important, plus les choses sont aisées en termes de restauration et efficaces. Quello che abbiamo capito nel tempo è che più facciamo interventi semplici e più siamo in grado di restituire spazio di libertà al corso d'acqua e più è probabile che l'intervento alla fine abbia successo. Aujourd'hui, utiliser la végétation dans les projets de restauration, c'est avant tout pour végétaliser des sols délicats, pour stabiliser ou renforcer des talus, des berges exposées aux contraintes d'écoulement, pour reconstituer des boisements riverains ou pour valoriser dans des milieux urbains les abords de la rivière, mais ce n'est plus une utilisation systématique. Il y a aussi beaucoup de projets où il est laissé une large part à la végétalisation spontanée. Oggi nella maggior parte dei loro progetti le tecniche di ingegneria naturalistica vengono utilizzate soprattutto quando serve una rivegetazione. Ci puoi ritornare alla precedenza? Quando serve una rivegetazione più attiva del suolo in condizioni particolarmente difficili oppure dove ci sono vincoli che impongono la stabilizzazione, il rinforzo delle sponde o serve diciamo, un intervento più veloce di rivegetazione. Tipicamente anche in quei contesti più di aree urbane in cui la finalità del progetto è più di ripristino ecologico, anche qui con molti vincoli. Quello che non succede più, appunto, come poteva succedere in passato, che la finalità in sé sia quella dell'ingegneria naturalistica, insomma, di fare opere, è spesso in contesto, diciamo, in contesti specifici, ecco, in cui ci sono vincoli particolari. Donc j'ai choisi de vous présenter 4 projets. Ils ne représentent pas tous les cas de figure, mais ils représentent tout de même les conditions aujourd'hui d'usage des techniques végétales en France. Vi presenterò adesso 4 progetti che non coprono chiaramente tutte le tipologie di intervento, ma sono abbastanza rappresentative di quali sono quei casi in cui ancora oggi si usano tecniche di ingegneria naturalistica in Francia nell'ambito di progetti di riqualificazione di corsi d'acqua. Les premières images concernent un chantier sur une rivière qui est la Sarthe, à Saint-Léonard-des-Bois. En fait, il s'agissait ici d'une problématique stricte de confortement de berge en milieu périurbain, un chantier qui s'est tenu d'octobre 2012 à avril 2013. Questo è un punto di intervento sulla Sarthe, in cui l'obiettivo principale era quello della stabilizzazione della sponda che a lato ha una strada. Le date di intervento, i costi li vedete nella slide. C'était une berge qui avait été réalisée en remblai sur la rivière pour permettre d'élargir la voirie. Et depuis plusieurs années, elle connaissait des problèmes d'érosion à travers des loupes de glissement, à travers des phénomènes de lessivage réguliers, de déchaussement d'arbres qui, avec leur poids, basculaient. Il était nécessaire d'intervenir et de restaurer.
Era una sponda che era stata realizzata accumulando materiale a lato della strada, quindi artificialmente, e che periodicamente subiva fenomeni di erosione e di crollo di piante che determinavano erosione della sponda. Le premier travail a été un travail de libération des emprises, des travaux forestiers et des travaux de reprofilage de berges. La prima parte dell'intervento è consistito nella rimozione di vegetazione e riprofilamento della sponda, quindi per recuperare spazio, diciamo, per l'intervento. Exactement. On a essayé de gagner le maximum d'espace. On a travaillé à la fois en reprofilant la berge, mais aussi en créant des riz-bermes, des plages de matériaux graveleux en pied de berge, comme on le voit sur l'image. E l'idea è stata quella di diminuire la pendenza per recuperare spazio, e sono state create delle berme ghiaiose alla base della sponda. On a travaillé à protéger les sols des ravinements le temps que la végétation se développe par des treillis biodégradables de coco. È stata effettuata una copertura con geotessile, diciamo, di cocco per proteggere la sponda dall'erosione durante la fase di sviluppo della vegetazione. Et les techniques végétales utilisées ont été hiérarchisées sur Le tecniche l'ensemble di ingegneria naturalistica utilizzate sono state gerarchizzate. Sur l'ensemble du linéaire. On est passé de techniques utilisant simplement des ensemencements et des plantes hélophytes à des techniques où on utilisait des ligneux lorsque le talus était plus pentu. Et ici, on voit des lits de plants et plançons renforcés par des boudins de treillis coco. A seconda delle esigenze, diciamo, tratto per tratto, sono state utilizzate inizialmente semplicemente delle semine con la presenza di elofite, e poi man mano che la pendenza della sponda richiedeva un rinforzo maggiore, sono stati utilizzati talè, stoni con un rinforzo la traduzione in italiano di sacchi di geotessile. Il termine sacchi non è biodegradabili. On voit la partie amont des aménagements. Questa è la parte di monte dell'intervento. On est dans la période d'installation des quelques élophytes en pied de berge. La végétation commence à se développer. Il n'y a que 2 mois que le chantier a été finalisé. Questo è l'inizio della crescita della vegetazione dopo 2 mesi dalla fine dei lavori. On est à la réception, c'est-à-dire une saison végétative après les travaux, donc 6 mois après les travaux. Una stagione vegetativa dopo la fine dei lavori, 6 mesi dopo. Les choses se développent progressivement. Au départ, ce qui se développe extrêmement, ce sont les plantes hélophytes et les salicacées que l'on voit en fond d'image. All'inizio quelle che si sviluppano maggiormente sono le elofite e le salicacee che si vedono in fondo all'immagine. Pendant les 2 années à suivre la réalisation des travaux, l'entreprise est venue entretenir, détourer les arbustes, est venue faucher lorsqu'il était nécessaire. 2 anni dopo l'impresa è venuta a fare un intervento di mantenimento della vegetazione con qualche sfalcio dove è necessario. Et puis on voit aujourd'hui, c'est-à-dire 4-5 années après, le développement végétal sur l'ensemble de la rive. Et le travail, c'est vraiment d'essayer de faire simple et que quelques années après, le geste, on va dire, du concepteur et des travaux disparaissent. Questo è 4-5 anni dopo, e quindi insomma, come vedete, l'idea è quella di fare un intervento che sia il più semplice possibile e che nel tempo l'intervento di chi ha concepito il progetto scompaia e non si noti più. Il y a aussi des projets qui sont associés à des opérations urbaines, à des travaux paysagers, mais où il est possible de faire entrer ou de prendre en considération l'écologie. C'est le cas de cet exemple,
la Marne à Noisy-le-Grand. Ci sono poi progetti che sono inseriti in interventi di più ampio respiro che hanno per lo più carattere paesaggistico più che naturalistico e quindi di riqualificazione urbana, ma anche in questi casi con molti vincoli è comunque possibile adottare un approccio che tenga in considerazione la funzionalità ecologica nei limiti che si sono dati. Questo è il caso, ad esempio, del progetto della Marne à Noisy-le-Grand. Oui. C'est une image, bien entendu, avant les travaux. Questo è prima chiaramente dei lavori. Le travail, il passe par, encore une fois, des travaux de reprofilage, momentanément, parce que les travaux ici se sont effectués sur près d'1 kilomètre. Il a fallu se protéger des montées d'eau. C'est pour ça qu'il y a eu un rideau de pales planches momentané qui a été réalisé en pied de berge pour se protéger des montées d'eau e dei courants. Anche in questo caso sono stati necessari degli interventi di riprofilatura e qui la problematica era legata a eventuali aumenti del livello idrico e quindi vedete in sinistra la necessità di proteggere l'area dei lavori dal livello idrico. On voit les premiers aménagements végétaux réalisés. En pied de berge, vous distinguez à nouveau un lit de plan et plançon, donc c'est-à-dire des arbustes associés à des branches de salicacées, des végétaux indigènes, mais qui sont là pour résister ou pour permettre de résister aux contraintes de bâtillage, puisque c'est navigué. Anche in questo caso vedete interventi di rivegetazione con piante radicate e astoni, con vegetazione anche in questo caso di salicacee. Qui la necessità, visto che il corso d'acqua è navigabile, è quella di avere una resistenza fisica alle onde che vengono imposte sulla sponda dalla navigazione. Lorsque on change les profils de berge et qu'on passe par exemple ici à ce qu'on appellera des plages d'élophytes, on continue à bien veiller aux transitions entre les aménagements. Ici par exemple, c'est des treillis de coco, des ensemencements, des plantations d'élophytes et ce qu'on appelle un lit de branches mortes pour, dans l'attente que les végétaux poussent, on résiste au bâtillage. Qui sottolinea la transizione tra una tecnica e l'altra, in questo caso appunto c'è una parte di astoni, un'altra parte di georete e quella che si vede verso diciamo, all'interno dell'alveo è un letto di rami morti che servono semplicemente a protezione contro l'erosione in attesa che si sviluppi la vegetazione, in questo caso è incluso la piantumazione di elofite. Tu es parfait. Lorsque il est possible de gagner de l'espace, on l'a fait. Ici, par exemple, il est créé des risbermes de matériaux graveleux en pied de berge pour pouvoir avoir des pentes très douces, faciliter aussi, parce qu'on est en pleine ville, l'accès à l'eau au public. Quando è stato possibile, anche in questo contesto più urbano, si è cercato di recuperare spazio, come in questo caso, utilizzando come tecnica di protezione della sponda delle berme di ghiaia e ciottoli, questo sia per proteggere le sponde che per facilitare l'accesso al fiume da parte della popolazione. Ce que l'on voit blanc dans l'eau, c'est simplement un filet limitant les départs de fine et la turbidité. Il va être enlevé une fois que les risbermes sont réalisés. Quello che vedete bianco, quel salsicciotto, è semplicemente una membrana di protezione per evitare che sedimenti fini sollevati durante i lavori di creazione di queste berme artificiali vengano trascinate dal deflusso del corso d'acqua, che verranno chiaramente poi rimosse a fine lavori. On voit le développement progressif des végétaux. Des élophytes ont même été installés par
spots localement dans les risbermes graveleuses, mais on a aussi laissé l'acceptation d'une recolonisation spontanée dans les parties basses. Qui si vede, diciamo, la prima fase di rivegetazione, qualche lofita è stata piantata anche nelle berme, diciamo, di ciottoli, ma l'idea progettuale è di lasciare spazio alla rivegetazione spontanea. On voit des aménagements de génie civil qui ont été inclus dans le projet de réaménagement hydroécologique. On distingue sur la partie gauche de l'image des lits de plan et plançons. Qui vedete che sono stati realizzati anche degli interventi diciamo, ingegneristici ai fini della fruizione soprattutto, quindi qui si passa da un letto di piante a stoni a interventi diciamo più cementizi. On voit l'importance du linéaire réaménagé et on voit désormais à peu près, donc la photo précédente était de 2017, on était quasiment une année après le chantier. Questa foto un anno on dopo voit il 3 ans après. E questo è 3 anni dopo la fine degli interventi. On voit une image. Nicola, sorry, 10 minutes, 10 minuti circa, insomma, più o meno. Ok, perfetto. Merci. Et, on voit l'aménagement d'un peu plus loin et le développement 3 années après de ces risbermes de plantes hélophytes. Comme on a du public à accueillir, il a été accepté de faucher les abords. Mais ce qui est important, c'est d'avoir recréé des milieux de transition, des conditions d'habitat et aussi une zone de protection à la fois du public par rapport au cours d'eau e du cours d'eau par rapport au public. Qui come vedete 3 anni dopo si vede lo sviluppo della vegetazione anche sulle berme ricostruite, ma essendo uno degli obiettivi forti la fruizione, chiaramente anche lo sfalcio fa parte diciamo, dell'approccio di manutenzione. L'idea era quella sopra di ricreare un po' di biodiversità e di habitat lungo le sponde, ma anche di creare un punto di contatto tra la popolazione e il corso d'acqua, quindi l'accessibilità e la fruibilità chiaramente in questo caso è molto importante, più importante diciamo, dell'obiettivo naturalistico. Et ce qui est intéressant aussi, c'est de redonner à travers ces espaces de transition des moyens à l'eau en période de crue de s'épancher un petit peu et de ralentir ses vitesses aux abords de la voirie et des aménagements publics. Quindi l'idea è, in questo caso, in questa foto si vede, è anche quella di ricreare delle aree esondabili, di piccole aree di laminazione, diciamo, delle piene fluviali, per rallentarle nel loro deflusso in ambito urbano. Quindi anche in ambito urbano, insomma, è possibile ricreare piccole aree di laminazione. Autre considération et exemple où il est utilisé aussi parfois des techniques végétales, c'est dans les opérations de restauration morpho-écologique et notamment les restaurations de la continuité. Parfois... Un'altra tipica situazione in cui possono essere utilizzate delle tecniche di ingegneria naturalistica è nell'ambito di progetti di riqualificazione morfologica e in particolare di interventi di ripristino della continuità longitudinale. Parce que parfois il existe des contraintes en berge, comme ici par exemple une conduite d'eau usée et où on ne peut pas se permettre en certains endroits que cette conduite soit remise en cause par les contraintes hydrauliques ou par les crues. In questo caso, ad esempio, nonostante l'obiettivo del progetto fosse la rimozione di una soglia, c'erano dei vincoli su una sponda, in particolare la presenza di una fognatura interrata. Quindi il ripristino, diciamo, della mobilità e l'assestamento del profilo longitudinale poteva mettere in discussione questa infrastruttura e quindi è stato necessario proteggerla. On est
Biot, dans le sud de la France, sur une rivière qui s'appelle sur un fleuve côtier qui s'appelle la Brague, qui est un cours d'eau à dynamique torrentielle et qui est très proche d'ailleurs de Nice et donc du secteur du Var, de la Vésubie, c'est-à-dire vraiment des cours d'eau à forte, on va dire, intensité. Qui siamo sul Bio, che è un corso d'acqua nel sud della Francia, quindi in ambito mediterraneo, è molto torrenziale e quindi qui ci stiamo avvicinando a situazioni, a contesti di forte dinamica e forte trasporto solido. L'ouvrage était un des derniers obstacles pour les peuplements piscicoles et le lien à la mer. Il faisait 1,80 m de haut. Questa soglia era il primo, diciamo, ostacolo tra il mare e la parte alta del corso d'acqua. Qui si vede nella foto prima dell'intervento un'altezza di circa 1,80 m. On est dans un vallon encaissé, il y a un chemin sur la rive droite, donc sur la gauche de la photo, et sous le chemin, il existe une conduite d'eau usée qui, est liée à la ville de Biot. In destra orografica c'è una strada, un sentiero sotto il quale scorre, appunto c'è la condotta fognaria che arriva fino alla città di Biot. Lorsqu'on travaille à l'effacement des impacts d'un ouvrage, le mieux c'est de le faire disparaître totalement afin de retrouver un profil en long naturel, un profil en long d'équilibre. Ici, en fait, l'ouvrage a été dérasé totalement. E quando si ripristina la continuità e quindi si rimuove un'opera, l'opzione migliore è sempre quella di rimuovere totalmente l'opera in maniera tale da ricostituire un profilo longitudinale di equilibrio. 5 minuti, grazie. Ok. Sorry. On a rehaussé, rééquilibré les fonds de la rivière en faisant de la réinjection. In questo caso sono stati reimmessi sedimenti nell'alveo fluviale per recuperare il livello di fondo. Sur la partie gauche de l'image, donc la partie droite de la rivière, il a fallu revégétaliser la berge dans cette légère concavité pour la protéger. On voit ici un empierrement de pieds, lit de plan et plançon, des treillis biodégradables, des boutures de saules, des ensemencements. In sinistra, quindi della foto, quindi in destra idrografica, è stato necessario fare un piccolo intervento localizzato di protezione delle sponde con le tecniche analoghe a quelle che abbiamo visto prima e in più qualche masso alla base. On voit les aménagements une année après réalisation des travaux. Quand les végétaux sont bien choisis, ils se développent tout à fait opportunément. Un anno dopo, quando la vegetazione scelta è quella giusta, si sviluppa molto bene. Et ça, c'est une image après avoir subi une crue centenale, puisque en fin d'année 2019, il y a eu une crue centenale sur la Brague, en fait. E questo è dopo un evento di piena centennale che è stato a fine 2019. Un dernier exemple, reconstitution de boisement riverain, il est en cours. On est sur le Lot à Barjac. On est sur un cours d'eau avec des débits significatifs. Altro intervento di rivegetazione sul Loa Barjac con portate molto significative. Le seuil à faire disparaître fait à peu près 2,50 m de haut. 2,50 m l'altezza della soglia da rimuovere. Une grande retenue, un grand remous hydraulique. A monte vedete tutta l'area bacinizzata in presenza della soglia. Mais il existe une voirie nationale et une voie SNCF en rive droite sur la gauche de la photo, et on voit que pour des crues récurrentes, on est non seulement face à des érosions de la concavité, mais aussi face à des problèmes d'inondation. In sinistra vedete una strada nazionale vicino anche alla ferrovia e quindi periodicamente c'erano problemi non solo di erosione ma anche di inondazione. Le projet a été d'effacer l'ouvrage, de redessiner le lit de la rivière en reprofilant chaque berge à droite et à gauche, mais en essayant de retrouver un gabarit beaucoup plus large.
L'idea è quella di rimuovere, cioè è un progetto, l'intervento in fase di realizzazione, di rimuovere l'opera e di ridisegnare sia la sponda destra che la sponda sinistra, ma con una nuova sezione più ampia di quella precedente. Le seuil est sur la partie basse de la photo, il est en train d'être dérasé, les eaux ont été détournées sur la droite de l'image, rive gauche, il y a un cours d'eau à écoulement temporaire. Le reste, c'est la retenue où on l'assèche progressivement et puis où on commence les terrassements. La soglia nella parte bassa della foto, vedete il corso d'acqua è stato deviato per consentire gli interventi e la parte diciamo bacinizzata viene prosciugata lentamente in maniera poi da garantire la fattibilità dell'intervento di rimozione. Mais on voit l'exposition de la route qui est vraiment en concavité avec une berge très abrupte de 3 à 4 mètres de haut. E si vede diciamo la potenziale erosione della strada in alto a sinistra nella foto. Petit à petit, les travaux de terrassement s'effectuent et il y a des travaux en remblai et des travaux en déblai. Questo pian pianino si realizzano gli interventi di terrazzamento, quindi sia rimozione che accumulo di sedimenti per ricreare la nuova sezione. Les vestiges du seuil sont sur la partie gauche et haute de la photo. I resti della soglia si vedono nella parte in alto a sinistra dell'immagine. Aujourd'hui, puisqu'on est en cours de chantier, il a commencé au mois de juin, nous y étions encore il y a quelques jours. On voit les terrassements généraux et c'est la première fois où le lot recoule dans son nouveau lit. E qui vedete poco tempo fa, c'erano insomma fino a qualche giorno fa lui era lì e vedete questo è l'O che scorre per la prima volta nel nuovo alveo ridisegnato. Ils sont en train de finaliser les travaux en rive droite et toute cette rive droite, le long de la route, l'idée c'est qu'elle soit la plus douce possible et au maximum végétalisée. Donc on a la volonté de recréer un boisement riverain continu sur près de 400 mètres ici. La sponda destra, l'idea è quella che la pendenza sia la più bassa possibile e che ci sia un denso ripopolamento ripario proprio per ridurre l'erosione nella direzione della strada. C'est le travail que nous allons faire le mois prochain et selon ce profil type. Questo è il lavoro che dal mese prossimo inizieranno secondo questo profilo tipologico. On voit l'ancien lit de la rivière, son nouveau lit sur la partie gauche de la photo, et on voit rive droite ce souci de végétaliser de façon massive au moyen de ligneux, à la fois des lits de plants et plançons, des boutures, des arbustes. Qui non si vede benissimo vista la dimensione, poi la potete vedere meglio quando vedremo, ecco qua si vede meglio, qui si vede il vecchio letto, quello nuovo e l'intervento di rivegetazione diciamo massiccia prévisto. L'idée, c'est de recréer un milieu de transition, d'éloigner la voirie des contraintes hydrauliques et que la végétation joue un rôle de peigne sur les écoulements pour ralentir les écoulements en période de crue et de hautes eaux. Quindi l'idea è quella di ricreare un ambiente di transizione, di allontanare diciamo, il talveg dalla strada per ridurre il rischio di erosione, ma anche di fare in modo che la vegetazione costituisca un pettine per il rallentamento delle acque in condizioni di piena. Un duo parfaitement efficace, mon ami Andrea. Grazie Nicolas. Tu vas rester Grazie là disponible pour des questions à la fin? Oui. Allora, per le domande anche lui rimarrà disponibile. Grazie. Grazie. Merci Nicola, grazie per essere stato nei tempi. Andrea Capito, scusami, sono Giuseppe Todaro, dico un attimo do una comunicazione tecnica, visto che ci è stato richiesto. Per quanto riguarda i crediti formativi, chiediamo a chi è interessato, qualcuno l'ha già fatto in fase di iscrizione, di inviare una email a questo indirizzo che è comunicazione@cirf.org, quindi Catanzaro Imola Roma Firenze.org,
con i dati di base, quindi il nome e cognome, l'ordine a cui si è iscritti, l'email e il codice fiscale. Noi stiamo come organizzatori, stiamo registrando, diciamo, le presenze di chi segue per tutta la durata, la giornata, e poi invieremo questa registrazione all'ordine della provincia di Milano, che è quello che poi farà il controllo e deciderà a chi elargire i crediti. Comunque queste cose adesso ve le scrive Marco Monaci in chat, quindi chi si è perso la comunicazione la ritrova in chat. Grazie. E Giuseppe, quali ordini? Così lo indichiamo. Agronomi e forestali. Perfetto. Bene. Ok, allora riprendiamo. Io ringrazio ancora Nicola De Bie per l'intervento e anche per questa esperienza anche di rimozione delle traverse e barriere che sono estremamente attuali e importanti, soprattutto da noi dove è molto difficile fare questo tipo di azioni. Ringrazio anche Andrea Coltara per la traduzione e lascio la parola a Marco Nembrini di Oikos, che anche lui ha 20 minuti. Grazie Marco, a te la parola. Ci sei? Io non sento Marco.